Una bellezza da mozzare il fiato, Alessia Tedeschi, 22 anni compiuti lo scorso 15 marzo, non si ferma. Per l'amore c'è tempo, la sua storia con Zemaili, calciatore del Napoli, è alle spalle, come pure un presunto flirt con Fabio Quagliarella. Alessia, capelli castano chiaro, occhi verbi in cui perdersi dolcemente, curve ben distribuite nel metro e 76 di altezza, in questi giorni si diverte con le amiche alle Baleari, tra Ibiza e Formentera, con lei anche la velina bionda Giulia Calcaterra. Il lavoro però rimane uno dei suoi primi obiettivi. È nata nel 2011 da Miss, ma pensa in grande da Stan. Grazie. Grazie.